Eder. Mech. Pallister. Il caso di Liliana Resinovic continua a destare interesse e preoccupazione, mentre le indagini cercano di fare chiarezza sulla sua misteriosa morte. In questo contesto, emerge una nuova pista investigativa, l'autopsia psicologica. Questo strumento, suggerito dal criminologo e psichiatra Massimo Picozzi nel corso di un episodio del programma televisivo Quarto Grado, potrebbe offrire nuove prospettive per determinare se Liliana sia stata vittima di omicidio o se si sia tolta la vita. L'autopsia psicologica è una tecnica investigativa che si concentra sull'analisi del comportamento della vittima, specialmente nelle ultime settimane di vita, ma con uno sguardo anche al passato più remoto. Questa metodologia ha origine negli anni 70 negli Stati Uniti ed è stata sviluppata per individuare segnali precoci di tendenze suicidarie. Tuttavia, negli anni si è dimostrata utile anche in casi in cui non è chiaro se la morte sia il risultato di un suicidio o di un atto criminale. Secondo Picozzi, per realizzare un'accurata autopsia psicologica è cruciale raccogliere una storia dettagliata non solo della vita personale della vittima, ma anche del suo contesto familiare. Non basta concentrarsi sull'ultimo mese di vita, poiché, come spiega il criminologo, le persone che hanno intenzione di suicidarsi spesso appaiono più serene proprio nelle settimane prima dell'atto fatale, a causa di un fenomeno noto come cristallizzazione del desiderio di morire. Picozzi sottolinea l'importanza di andare oltre le apparenze e di non limitarsi a impressioni personali o interpretazioni di frasi isolate. È fondamentale esaminare cartelle cliniche, documenti ufficiali e qualsiasi indicazione su come la vittima abbia affrontato i problemi nella sua vita. Questo approccio dettagliato potrebbe fornire elementi utili per comprendere lo stato mentale di Liliana Resinovic e aiutare a chiarire le circostanze della sua morte. La Procura di Trieste ha ancora la possibilità di avvalersi di un esperto per condurre un'autopsia psicologica su Liliana Resinovic. Questa decisione potrebbe rivelarsi cruciale per determinare se la donna sia stata vittima di un omicidio o se si tratti effettivamente di un suicidio, aprendo così nuove possibilità investigative. Nel frattempo, Claudio Sterpin, legato al caso di Liliana Resinovic, ha deciso di farsi tutelare legalmente. Per farlo, si è affidato a un'avvocatessa nota per la sua presenza nei talk show televisivi. Questo passo non solo gli permetterà di partecipare attivamente ad un eventuale processo, ma anche di difendersi dagli attacchi e dalle accuse ingiustificate che subisce quotidianamente. Una volta affidato l'incarico al suo nuovo legale, Claudio ha commentato dicendo: "Da ora sono ufficialmente l'amante di Liliana". In conclusione, il caso di Liliana Resinovic continua a essere al centro di un complesso intreccio di indagini e speculazioni. L'autopsia psicologica rappresenta una possibilità intrigante per fare luce su una vicenda ancora avvolta nel mistero, offrendo una speranza di giustizia per la vittima e la sua famiglia. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.